che si intitola Amor Ridicoli io ho scritto poesie per tu e se me le poesie sono ridicule sono sempre sentite come quel di l'arturo per la Camilla e io ora ho e se è ridicule, trova a passare, passa e da vero che questo amico mi ha detto un petto, un ammirare, una conversa senza la mente è sci